L'ultima guerra mondiale finì nel 1946. Quanta fame in tante famiglie italiane. In casa mia eravamo fortunati. Mio babbo lavorava in miniera, ma essendo una famiglia numerosa io capii perché tanti figli. Era che si risparmiava anche sui vestiti. Mamma ne comprava solo uno per la figlia più grande. Poi quel vestito passava alle sorelle più piccole. Così anche per il figlio maschio più grande. Per quanto riguarda le scarpe, lo stesso. La casa era piccola, 2 stanze, una per i genitori e l'altra per i figli. La nostra era talmente piccola che quando aprivamo la finestrella, il sole che filtrava ci riscaldavamo a turno. Le pareti della casa erano fini, tant'è vero che quando nel vicinato pulivano le cipolle, piangevamo anche noi. Quando ci sentivamo male, il dottore ci visitava da fuori con una prolunga, perché dentro non c'era più spazio. C'era tanta fame in casa mia. Io aiutavo mia mamma a mettere il grano dentro il macinino per fare la farina. Devo confessare che un chicco di grano era caduto in terra. Io, furbo, facendo finta di legarmi le scarpe, lo raccolsi e me lo misi subito in bocca. E me lo gustai a lungo. Quanta fame in casa mia! La farina prodotta si mescolava assieme alle farine del vicinato per fare il pane in un unico forno a legna. Io intanto ero già tornato dalle campagne con delle fascine di orticca per fare le scope per pulire il forno. Il momento più bello per me è quando sfornavano il pane cotto. Quei pani grandi, belli, senza buchini, ma da profumo indimenticabile. Solo a vederli mi riempivano lo stomaco. Io ero un privilegiato, mi concedevano l'onore di raccogliere le briciole, che fame! Finalmente l'ora di pranzo. In mancanza di soldi, mio babbo, dopo aver mangiato, passava la dentiera a mia mamma per mangiare anche lei. Mentre per noi figli un pezzettino di pane al giorno e per quanto riguarda il companatico, c'era appesa alla trave del solaio una funicella che scendeva in direzione del tavolo da pranzo. C'era legato un bel pezzo di lardo di maiale che leccavamo a turno tra fratelli e sorelle con grande gioia. Ci durava anche 3 mesi. Poi passavamo al pesce. Al posto del lardo di maiale si legava una bella sardina salata, anche quella da leccare a turno tra fratelli e sorelle con grande gioia condivisa. Nel periodo di molta crisi ci dovevamo accontentare solo di pane e saliva. Io capii che i miei genitori le provviste ce le avevano nascoste. Un giorno mi trovai solo in casa, spinto dalla fame, decisi di ribellarmi agli ordini impartiti dai miei genitori. Forzai di aprire la credenza delle provviste. Cosa vero? Niente provviste, ma solo 2 topolini che lacrimavano dalla fame. Mi misi a piangere anch'io dalla commozione. Il giorno presi una decisione. Andai dal fabbro a lavorare come garzone per un pezzettino di pane e formaggio, sia a pranzo che a cena. Mi sentii subito bene. Mentre i figli del compare di mio babbo, per quanto riguarda i vestiti e le scarpe, erano nelle stesse condizioni della nostra famiglia, ma diversi nel mangiare. Loro mangiavano carne a sazietà, si nutrivano sia di topolini piccoli che grandi. Ne avevano mangiato tanti che quando incontravano un gatto avevano paura e scappavano il più lontano possibile, perché c'era il pericolo di essere divorati a loro volta, dal momento che emanavano un forte odore di ratto. Morale: auguriamoci tutti che le guerre non si ripetano mai più in tutto il mondo. Grazie, ciao.